A me il compito di introdurre il primo incontro di oggi, che come avrete capito riguarda una tematica ambientale. Siamo in Veneto, nelle zone fra Padova e l'est veronese, con in mezzo anche la provincia di Vicenza. Siamo alle prese con un grave problema dovuto all'inquinamento delle falde acquifere, che ha creato non pochi problemi di salute alla popolazione. Ne parliamo con Nicola Dell'Acqua, direttore di Veneto Agricoltura, incaricato anche del Veneto per risolvere anche questo problema. Grazie, un bel applauso per il nostro primo relatore. Con Luca Fiorin, giornalista dell'Arena, che fin dall'inizio ha seguito questa vicenda, e modera l'incontro la giornalista Alice Cristiano. Allora, buongiorno a tutti, benvenuti, sono molto contenta che ci siate voi ragazzi, perché è un argomento che inevitabilmente interessa a tutti, ma secondo me voi ancora di più. Allora, ha fatto un'introduzione Ernesto, stiamo parlando di una vicenda che è pubblica da all'incirca 9 anni, però è una vicenda che va avanti da tantissimo tempo, da molto di più. Noi abbiamo cominciato a sentirne parlare nel 2013. È la storia del più grande inquinamento ambientale d'Europa. C'era una società perché è fallita nel 2018 qui vicino a Trissino, in provincia di Vicenza, che è accusata di aver sversato delle sostanze chimiche, sono chiamate sostanze chimiche per sempre, per farvi capire quanto restano nell'ambiente, quanto restano all'interno del nostro corpo. C'è questa società che è accusata di aver fatto questo, e ci sono tanti comuni coinvolti, 31, le province di Vicenza, di Verona e di Padova, 350.000 persone che per decenni pare abbiano bevuto dell'acqua contaminata, con dei rischi per la salute che paiono pesanti, che non sono ancora stati stabiliti con certezza, così come le responsabilità. Allora, oggi ne parleremo, scusate se ogni tanto mi mancherà la voce, ma questi pollini mi stanno uccidendo. Allora, appunto, Luca Fiorin ha seguito questa vicenda dall'inizio, 2013. Scusate. 2013, che cosa è successo? Come siamo venuti a conoscenza di tutto questo? Allora, buongiorno, grazie dell'invito, prima cosa. Seconda cosa, non c'entra nulla con il tema FAS, ma so che ieri è stato dedicato l'avvio di questo festival alla scomparsa di un collega che anch'io ho avuto l'onore e il piacere di conoscere e che mi permetto di ricordare qua, che è Antonio Spadaccino. Detto questo, che è appunto un inciso, entriamo nella vicenda FAS. Cosa succede? Succede che nel 2011 a livello internazionale si comincia a puntare l'obiettivo su queste sostanze che si chiamano PFAS, le quali avevano causato alcuni inquinamenti negli Stati Uniti prima e in altri paesi europei, tipo l'Olanda poi, ma qui da noi erano sostanzialmente delle sconosciute. Uno degli inquinamenti precedenti è quello che era avvenuto negli Stati Uniti ed era stato causato da un'azienda chimica, la DuPont, la quale poi è stata condannata a dei risarcimenti danni enormi alla popolazione. Ed è la vicenda che, non so se qualcuno di voi l'ha visto, è stata raccontata nel film che è uscito un paio d'anni fa, Cattive acque, con Mark Ruffalo. È un film interessante, se non l'avete visto, se vi capita, dateci un occhio, perché merita, secondo me è anche fatto bene. Al di là di questo, si cominciano a fare delle ricerche anche qui su questi FAS, e nel giugno del 2013 emerge questa presenza forte di FAS nella zona di cui parlavano prima sia Ernesto che Alice, che sta fra le province di Verona, Vicenza e Padova, un'area con circa 350.000 abitanti, con 31 comuni coinvolti,
nella quale adesso guardo la nota così non sbaglio, viene detto che c'erano presenze di FAS, soprattutto di alcuni FAS, perché nei FAS rientrano tutta una serie di molecole, in concentrazioni molto elevate, e una situazione secondo la quale chi aveva compiuto la ricerca parlava di possibile rischio sanitario per le popolazioni che bevono le acque che vengono prelevate dalla falda, perché i FAS erano presenti nelle falde che stanno sottoterra, come poi si è scoperto essere presenti anche nei fiumi e nell'ambiente, perché hanno inquinato l'ambiente e anche le persone, ma di questo magari parleremo più tardi. Da lì è partita una grande attenzione verso questa vicenda, che poi ha portato le istituzioni a effettuare tutta una serie di iniziative. Di questa vicenda si sono interessate la Regione Veneto, si è interessato il Ministero, che ha istituito uno stato di emergenza nominando Nicola Dell'Acqua commissario, e sono partiti una serie di lavori volti a cercare di evitare che i FAS siano presenti negli acquedotti. Un'operazione che è tuttora in corso. Ecco, allora su questo aspetto sono passati 9 anni da quando è scoppiato il caso. Intanto spieghiamo cosa sono gli PFAS. Sì, sono veramente desolata, ma probabilmente... Beh, ma ti diamo una mano noi, cerchiamo di capire le domande. Allora, non ti cosa preoccupare. sono gli PFAS Benissimo. innanzitutto? E poi soprattutto sono passati 9 anni. La situazione è ancora pericolosa, non è stata risolta, e quindi intanto cerchiamo di capire se c'è, che percorso è stato intrapreso da parte delle istituzioni per porre un rimedio ad una situazione che ha dei rischi per la salute, perché non si tratta solamente di un'azienda che ha fatto qualcosa di ritenuto illegale, ci sono dei rischi per la salute che sono la cosa più importante in questo momento. Sì, buongiorno a tutti e grazie per l'invito. Allora, cosa sono i FAS? I FAS sono un gruppo di materie chimiche che sono state create ad hoc, quindi sono assolutamente sintetiche, non si trovano non si trovano in natura, e questo gruppo di sostanze è stato creato per rendere principalmente impermeabili le varie sostanze, tra cui i vestiti che indossiamo. Però questa sostanza è venuta, come ha detto giustamente alla ribalta Luca Fiori, perché in America ci si è accorti che vicino al centro di produzione la gente aveva delle difficoltà sanitarie, moriva, e da lì nel 2010 in poi si è cominciato a cercare di ridurre le produzioni di queste sostanze. Perché ho detto cercare di ridurre le produzioni e non fermarle? Perché di fatto sono sostanze che non hanno ancora trovato un'altra sostanza che le possa sostituire nel nostro mondo dove viviamo. Quindi tuttora è possibile la produzione di questi FAS, sebbene le molecole sono cambiate e le molecole adesso sono a catena corta, ma sono ancora utilizzate nell'industria e nelle varie attività dove possono essere utilizzate, negli ombrelloni, nelle padelle antiaderenti, in tantissime cose. Io ho scoperto da poco che sono stato operato al cuore, mi hanno messo un ombrellino nel cuore che è praticamente costituito solo da FAS. L'importante sarebbe non ingerire questi FAS, è il condizionale d'obbligo, perché invece nelle produzioni sia nella DuPont, sia in Germania, sia in Olanda, sia in Italia, queste industrie non hanno mantenuto un sistema completamente isolato e hanno disperso nell'ambiente questi FAS. Da qui siamo arrivati alle falde acquifere, nel principale caso nel Veneto, dalle falde acquifere ai pozzi e dai pozzi nelle case dei cittadini, di più di 150.000 cittadini.
Ecco, questi sono i FAS. Perché non si è aggredito la produzione, perché non si è fermata la produzione, perché non si è limitato l'uso di questi FAS? Beh, è abbastanza, purtroppo da dire, è abbastanza semplice. Siamo in un sistema dove dalla Comunità Europea al Ministero, alla Regione, ai comuni, alle aziende che gestiscono l'acqua, c'è un sistema amministrativo molto complicato. Tuttora la Comunità Europea non si è espressa in maniera rigida sull'uso di queste sostanze. E in questo momento qui dobbiamo ricordare a tutti che il governo italiano può mettere dei limiti all'uso di certe sostanze, ma deve vedere quali sono gli indirizzi comunitari su queste sostanze. Quindi questo per dire che ad oggi, dopo tutti gli anni che sono passati, non c'è una legge che stabilisca i limiti. Ci sono leggi che stabiliscono limiti, ma sono limiti che ad esempio al governo regionale non vanno bene, sono limiti troppo non specifici. Vi ho detto prima che è un gruppo di sostanze, i FAS, ma sono 500 queste sostanze e ogni anno le industrie chimiche se ne inventano una. Quindi correre dietro anche a tutte queste produzioni capisco che non sia una cosa semplice, anche magari dopo lo spiega Luca, anche con REACH e quant'altro, però voglio dire, non c'è in Italia, non c'è in Europa un modo per dire: se io non voglio che vengano prodotte queste sostanze, non devono essere prodotte, non devono essere consumate. E questo è un problema diverso dagli Stati Uniti, dove negli Stati Uniti l'inquinamento addirittura non era neanche per l'acqua, era addirittura per l'atmosfera, perché venivano immessi queste torri di evaporazione per raffreddare la cosa e lì le respiravano addirittura. Negli Stati Uniti ci sono regole diverse da quelle comunitarie, come ha detto giustamente Luca precedentemente, dopo anni, però attenzione, stiamo parlando di 10 anni di processi e di varie cause, si è trovata il sistema per bloccare la DuPont, condannarla e a un risarcimento chiaro, specifico con le leggi americane. Qui dopo magari ne parleremo, queste leggi sono carenti e voi non potete pensare che anch'io che sono commissario dei FAS possa andare da una ditta e dirgli basta, spegni via a casa tutti. Non funziona così. Tanto forse è meglio che spieghiamo che cos'è un commissario nazionale. Un commissario nazionale è quella persona che viene nominata dalla Presidenza del Consiglio per alleggerire il carico burocratico, cioè per dargli delle deroghe e dirgli bene, questo commissario può fare cose che altri non possono fare. Per gestire una situazione di solito particolarmente rognosa. In questo momento sono commissario anche degli eventi idrogeologici, sono soggetto coordinatore per quello che sta succedendo per i profughi dell'Ucraina in Italia. Però queste figure di commissari sono quelli che dovrebbero avere più le mani libere, cioè possono fare più velocemente delle attività che la burocrazia in questo momento ti permette di fare in lungo tempo. Allora perché, per la seconda o la terza domanda che mi hai fatto, perché dal 2013 ad oggi siamo ancora qua che ne discutiamo? Beh, l'elemento principale è che ARPAV, al contrario di quello che aveva fatto il Centro Nazionale delle Ricerche, si è accorta di questo inquinamento nel 2013. L'ARPAV è l'Agenzia regionale per la protezione dell'ambiente nel Veneto. Si è accorta per prima di questo inquinamento e se ne è accorta anche se il Centro Nazionale delle Ricerche diceva che l'inquinamento era da un'altra parte, invece ARPAV era riuscita a capire subito. Aveva denunciato la cosa e proprio il fatto che non ci fossero ancora i limiti, diciamo questa cosa è andata scemando anche da un punto di vista delle varie procure. C'è stata un'archiviazione. Poi io sono diventato direttore generale di ARPAV, abbiamo ripreso in mano la cosa nel 2017 e siamo riusciti con la Procura di Vicenza a evidenziare questo reato, perché per noi era un reato, perché
era un reato, non tanto perché questa persona aveva messo i FAS nell'acqua, ma perché aveva cambiato la chimica dell'acqua, perché poi bisogna anche inventarsele le cose. Certo, perché se non ci sono Se delle non ci leggi... sono limiti ti devi inventare qualcosa. Abbiamo chiesto fortemente anche con qui l'aiuto della popolazione, dei cittadini è stato, vi assicuro, fondamentale. Qui l'aiuto del comitato delle mamme FAS è stato forse più importante di quello che potevo fare io, perché sono andati al Ministero, sono andati in Europa, hanno battuto i pugni, hanno fatto capire... Anche dal Papa sono andati anche dal Papa, hanno fatto capire dell'importanza di questa cosa, quando i colleghi romani non riuscivano a capirne l'importanza, ma non solo quelli romani, neanche quelli a Bruxelles. E loro hanno evidenziato questa cosa, abbiamo preso in mano questa cosa e ci siamo resi conto che il modo principale per assorbire queste sostanze era dall'acqua potabile, perché l'acqua ce li aveva, perché i filtri non fermavano queste sostanze perché troppo piccole, e quindi i filtri a carbone, scusatemi, i filtri a sabbia non le fermavano, e abbiamo da subito con il Presidente ha fatto un'ordinanza dicendo nella zona rossa FAS 0, non voglio vedere i FAS, ed è stata una chiave di lettura giusta. Per fare questo abbiamo dovuto mettere dei filtri a carbone nei vari pozzi da cui si prelevava l'acqua. E poi, e questo è il mio scopo del commissariamento principale, abbiamo dovuto cambiare tutte le fonti di approvvigionamento. E la notizia è di poco che già oggi ci sono 150 litri al secondo che sono in pressione e arrivano da Verona verso Lonigo, dove c'è questo pozzo, questa batteria di pozzi incriminata, e entro l'estate finirà anche un'altra adduzione. Ma per fare queste cose qui non è girare un bottone, è fare 60 km di condotte. Cioè 60 km di condotte ci metti del tempo a farle, attraversi città, attraversi campagne, attraversi zone industriali. Quindi per fare tutta questa cosa ci abbiamo messo 4 anni. Quindi 4 anni per cambiare le fonti di approvvigionamento. Nel frattempo però dai pozzi di Lonigo c'erano i filtri a carboni attivi che fermavano queste sostanze e garantivano un'acqua senza FAS, l'unica zona al mondo che è senza FAS. Ok? Perché? Perché ormai i FAS, io dico purtroppo, sono considerati ubiquitari perché li trovi al Polo Nord in concentrazioni molto minori come li trovi in Africa e vengono accettati normalmente con piccole percentuali all'interno delle acque. Allora, Luca, il dottor Dell'Acqua, ha detto che all'interno di questa vicenda, se non ci fossero stati i cittadini, si sarebbe arrivati molto meno lontano. Ha parlato del comitato delle mamme No PFAS che davvero hanno portato avanti e stanno portando avanti tuttora una battaglia incredibile. Tu immagino che in questi 10 anni abbia incontrato e abbia parlato con tantissime di queste persone. Io ricordo qualche dichiarazione di qualche mamma che mi è rimasta impressa, una che diceva: io ho allattato mio figlio e pensare di avergli passato attraverso il mio sangue una quantità pazzesca di PFAS che non so che cosa faranno al suo organismo perché appunto ancora non c'è la certezza, mi fa stare malissimo. Questa dichiarazione mi è rimasta impressa negli anni. Volevo sapere qualche tuo ricordo di questi anni. Certo. Guarda, allora, intanto però volevo precisare una cosa. Giustamente Nicola Dell'Acqua ha spiegato che i FAS sono ubiquitari. Ed è vero, però è anche vero che non sono, dalle altre parti non sono presenti in misura così forte come sono nella zona rossa, perché dalle altre parti sono presenze molto blande, molto limitate, invece sono presenze forti, così forti che sono finite nell'organismo di chi abita in quella zona. Io abito in quella zona ed è per quello che ho cominciato a seguire anche questa vicenda, che poi viene in seguito ad altri inquinamenti simili ma diversi che hanno riguardato sempre il territorio in cui vivo. E anch'io nel mio sangue, nel mio organismo ho i FAS.
Cosa questo significhi in maniera concreta, cioè se c'è un nesso di casualità, quello che viene chiamato nesso di casualità, fra la presenza dei FAS e lo sviluppare alcune malattie, non è accertato. Però, insomma, sapete, nei vecchi romanzi gialli si diceva che 3 indizi fanno una prova. Qua gli indizi sono un po' di più di 3. Nel senso che io vorrei citarvi, non per fare allarmismo, ma insomma, ma perché mi par giusto raccontarlo. Quello che ha detto una rappresentante della regione, la dottoressa Francesca Russo, che è la direttrice del Dipartimento di Prevenzione, nella sua testimonianza nell'ambito del processo che è in corso a Vicenza per questo inquinamento. Un processo di cui magari poi parleremo un po' di più, perché secondo me è molto importante. E lei ha tirato fuori un po' di dati che sono stati accertati dalla regione finora, parlando dicendo che nella zona esposta all'inquinamento le persone muoiono di più che nel resto del Veneto per una serie di malattie, per problemi al cuore, per malattie cerebrovascolari, quindi del cervello e sempre del sistema del sangue, per il diabete mellito, c'è un'incidenza di demenza. Insomma, ci sono tutta una serie, adesso non sto qua a farvi l'esempio, a farvi l'elenco che è molto lungo ed è anche abbastanza inquietante. Quindi, se 3 indizi fanno una prova, a me pare che magari la prova non ce l'abbiamo, ma siamo vicini a poter dire che i FAS fanno male. D'altronde anche la letteratura medica che c'è a livello internazionale dice che fanno male. Tra l'altro ci sono studi che sono stati fatti anche dall'Università di Padova per citarne uno, sì, quindi ecco, qualche indicazione c'è. Che sono interferenti endocrini, non avremmo sessuali. speso milioni di euro per Esatto, cambiare non è un pozzi. caso, no? Non è un caso. Allora, succede che la regione, vista la situazione, decide di fare un'indagine epidemiologica, cioè di vedere un po' come sta la popolazione, l'incidenza delle malattie fra la popolazione. Questa indagine dà dei risultati piuttosto rilevanti e decide di avviare uno screening. Cioè cosa fa? Dice a tutti gli abitanti della zona esposta alla contaminazione: venite, vi preleviamo il sangue, vediamo cosa c'è dentro e vediamo se avete delle possibili malattie. Se ne avete, vi prendiamo in carico. Allora io ti fermo qui, un momento di suspense, perché come vedete i relatori sono al sole. Stiamo allora, fondendo. la moderatrice muore per i pollini, loro due si sciolgono, quindi interrompiamo un attimo che montiamo l'ombrellone, perché altrimenti mi sa che non raccontiamo niente. Ok? Allora, Luca Fiorin, stavamo parlando di questo studio dello screening che è stato fatto, delle analisi del sangue per chi appunto viveva in quelle zone. Che risultati sono venuti fuori? Allora, sì, vi raccontavo. Hanno invitato tutti, dai bambini fino alle persone con 65 anni, per fargli queste analisi del sangue, dalle quali è uscito che tutti, praticamente quelli che vivono nella zona rossa, hanno i PFAS nel proprio organismo, nel sangue. E non è che sia una cosa proprio simpatica. Detto questo, siccome lo screening è partito dai più piccoli, è successo che, vedendo i risultati dei piccoli, le mamme dei piccoli hanno cominciato inevitabilmente a preoccuparsi, le mamme e i papà anche, ovviamente, ed è nato questo movimento delle mamme no FAS, che poi ha portato avanti un grande lavoro, come diceva Nicola Dell'Acqua, un grande lavoro interfacciandosi con le istituzioni, chiedendo, tirando la giacca ai politici e ai funzionari, ed è un lavoro che degli effetti li ha portati. Bisogna dire che, fra l'altro, questo lavoro era stato preceduto ed è stato coadiuvato anche dalle associazioni ambientaliste, insomma, che le varie, Greenpeace, Legambiente, eccetera, eccetera. Lo screening, oltre appunto a dire che tutti hanno il FAS nel sangue, ha anche evidenziato
forti presenze di una serie di malattie, le quali sono oggetto di controlli ulteriori da parte delle istituzioni sanitarie regionali e vengono affrontate con un piano di presa in carico. Questo per dire che i FAS insomma, sono un problema che non è solo ambientale, cioè non sono un problema di quelli che sì, vabbè, insomma, c'è l'inquinamento, però insomma, vabbè, possiamo viverci, conviverci, eccetera. No, i FAS sono un problema che è anche sanitario e che per questo, insomma, come giustamente diceva Dell'Acqua, non è un caso che il governo abbia messo a disposizione, mi pare, 54 milioni di euro e che la regione abbia investito anch'essa milioni di euro e che anche i cittadini debbano pagare parecchi soldi, perché se adesso arrivano le condotte con l'acqua pulita, nel frattempo l'acqua è comunque stata garantita pulita negli ultimi anni grazie all'uso di filtri a carboni attivi, i quali sono stati pagati nell'ambito del piano di Acque Veronesi e delle altre aziende che gestiscono il servizio idrico integrato. Certo, allora, dottor Dell'Acqua, da cittadina se avessi l'età di questi ragazzi che ci stanno ascoltando, che sono cresciuti con una cultura del rispetto ambientale molto più alta della nostra, perché alla loro età sono sicuramente più attenti di quanto lo siamo stati noi, io vorrei avere non tanto la garanzia che un'azienda non faccia per il suo tornaconto il male dell'ambiente, però vorrei avere, come dire, una certezza che qualcuno vigili, che qualcuno mi dia una sicurezza, che non mi si venga a dire non usare la bottiglietta di plastica perché la plastica inquina e poi bevo dal rubinetto e rischio chissà che cosa. Quello che mi chiedo io, al di là di quello che si diceva sul fatto che tuttora non c'è una legge, come mai nessuno ha vigilato sull'attività di questa azienda? Di questa azienda possiamo parlare anche di quello che è successo in America, perché da quello che risulta pare che insomma la Miteni sapesse che appunto delle indicazioni sulla pericolosità degli PFAS ci fossero già. È possibile che in tutto questo tempo nessun'altra autorità abbia vigilato? Sì, allora, siccome c'è un processo dove sono anche sentito, devo capire quello che si può dire e quello che non si può dire. Allora, io partirei da un presupposto importantissimo, visto che qua ci sono dei ragazzi. È impossibile, e lo diciamo tutti, dall'Italia all'America, è impossibile controllare tutte le aziende, verificare quali sono le sostanze chimiche che producono e verificare se queste sostanze chimiche poi si trovano nell'ambiente. Questo è un percorso difficilissimo. Allora, cosa si può fare per evitare queste cose? Bisogna fare un piano, ed è in elaborazione, bisogna fare un piano chiaro di dove certe aziende possono lavorare e dove non possono lavorare. Voi dovete capire che, magari lo studierete in geologia, ci sono delle zone, ad esempio qui nel Veneto, che si chiamano zone di ricarica degli acquiferi, che se sono chiamate ricarica degli acquiferi è perché ricaricano gli acquiferi da dove poi, anche a Legnago, poi preleviamo l'acqua. In queste zone vanno tutelate, c'è un piano di tutela delle ricariche degli acquiferi e se la Miteni non fosse stata posizionata in zona di ricarica degli acquiferi ma 50 km più sotto, staremmo parlando probabilmente di un po' di terreno inquinato. Quindi ci sono sostanze, ed è per questo che ho visto con la mia attività nel tempo che ha portato, difficile da dire, comunque insomma, che ha chiuso la Miteni, io l'ho sempre l'ha vista come una soluzione ordinaria, normale. Lì un'azienda così non può starci,
perché mi ricarica gli acquiferi prima di pozzi ad uso idropotabile. Adesso c'è una nuova legge, per fortuna, che prevede che quando una persona va a fare un pozzo ad uso idropotabile deve fare lo studio di quello che gli succede a monte, non per 200 metri come una volta, ma per 40 km, 50 km. Deve capire le sue acque da dove vengono originate. Anche perché segnalavo a tutti che spostare i pozzi sempre più verso la montagna si arriva a un punto in cui dopo non c'è più posto. I pozzi fatti ad uso idropotabile, da dove poi sono stati quelli che sono stati inquinati dalla Miteni, sono stati spostati a 50 km più a nord. Bene, giusto. Ma dopo ci sono le montagne, dopo se inquiniamo anche quelli non c'è più niente da fare. Dopo altro che bottigliette di acqua. Quindi che cosa si può fare per evitare queste cose? Bisogna pianificare bene il proprio territorio, individuare le zone dove non si devono fare alcune attività e queste attività non si devono svolgere lì. Così è l'unico modo per risolvere questi problemi, perché fra un po' sarò commissario a qualcos'altro, di un altro inquinamento, perché avremo visto che abbiamo costruito un'altra industria, non so dove, su un'altra zona di ricarica degli acquiferi. Il ragionamento, secondo me, scusatemi se faccio filosofia, però il ragionamento, secondo me, unico per controllare queste cose è prevenirle. Prevenirle vuol dire non posizionare certe industrie, non fare certe attività a monte dei pozzi ad uso idropotabile. Così non serve tutto questo controllo, perché se voi pensate di poter controllare nella zona di Vicenza tutte le aziende che ci sono, voglio dire, e pensiate di fidare questa cosa a un perito chimico di ARPAV che deve andare in giro, allora possiamo assumere 1000 periti chimici per ARPAV, però a quel punto poi non ci dobbiamo lamentare se aumentano le tasse e se spendiamo soldi per questo o per quell'altro. Quindi abbiamo una speranza, la conserviamo per il futuro e intanto speriamo che invece questa vicenda si risolva sia dal punto di vista ambientale, perché poi ci ritorneremo, in questo momento la situazione ambientale e quindi i pericoli per la salute di chi abita nelle zone non sono scongiurati, e poi che si risolva dal punto di vista delle responsabilità. Dicevamo prima che in questo momento c'è un processo in corso, sono 15 le persone imputate. Luca, il processo come sta andando? A che punto siamo? Sì, allora, giusto perché secondo me non è stato esplicitato, non l'ho forse esplicitato io correttamente. Secondo ARPAV, di cui era direttore Nicola Dell'Acqua, ma anche secondo il nucleo operativo ecologico dei Carabinieri di Treviso, che ha svolto le indagini sulla base delle quali poi è scaturito il processo, la causa principale dell'inquinamento è un'azienda che si trova a Trissino, in provincia di Vicenza, e che si chiama Miteni SPA. Questa azienda è nata cambiando nome, perché in realtà c'era già una realtà analoga che si chiamava Rimar, che lavorava negli anni 60. Comunque ha iniziato ad operare come Miteni, essendo di proprietà di un colosso mondiale della chimica, che è la Mitsubishi, che è un'azienda che fa parte del gruppo Mitsubishi che tutti conosciamo, e poi è stata acquisita da un altro colosso che è un'azienda tedesco-lussemburghese, si chiama ICIG. Anche questa è una realtà fortissima nel mondo della chimica. Secondo appunto le verifiche compiute dai tecnici e dai carabinieri, tutta l'origine principale di questo inquinamento deriva da questa azienda. Non si sa, non è stato ancora chiarito se derivi da sversamenti, cioè dal fatto che abbiano buttato. Beh, su forse un po' sì, posso dire qualcosa. Ecco. Oppure anche comunque oppure dalla presenza di rifiuti sottoterra. Fatto sta che insomma
è stato instaurato questo processo che è nato fondendo delle tre inchieste, che è in corso in Tribunale Vicenza, che è il più grosso processo per reati di questo genere mai svolto in Italia, per dire l'entità della cosa. Cioè un processo in cui ci sono 220 parti civili, in cui io lo sto seguendo e vado in tribunale, e vi posso dire che c'è uno stuorio di avvocati che è impressionante in aula. E in questo processo sono imputati 15 persone che sono i rappresentanti della proprietà e della direzione dell'azienda, che devono rispondere di una serie di reati, dal disastro ambientale all'avvelenamento delle acque, a reati fallimentari, eccetera. Il processo ha avuto una lunga fase preliminare e adesso è entrato nel vivo. Sono un'ottantina i testi che devono essere sentiti, finora ne sono stati sentiti una quindicina, quindi c'è ancora parecchio lavoro da fare. Uno di questi sarà sicuramente anche colui che mi è seduto vicino. L'ultima, vi dicevo prima delle cause, perché l'inquinamento, allora c'è stato un inquinamento storico e un inquinamento poi verificato negli ultimi anni. Secondo quanto ha detto nella sua ultima testimonianza il maresciallo dei Noè, che è stato sentito, l'inquinamento storico sarebbe dovuto alla presenza di materiale presente sotto alla fabbrica e che non è mai stato asportato, materiale che dovrebbe essere portato via con un'operazione di bonifica che in realtà è prevista, ma sta andando a rilento, perché poi c'è anche la fortuna nelle cose. Capita che prima il Covid e poi la guerra in Ucraina abbia rallentato le operazioni di smantellamento dei macchinari che esistevano e che venivano usati per queste produzioni, che andranno in India, perché questa Miteni è fallita nel dicembre 2018 e poi lì c'è stata un'asta e i materiali sono stati acquisiti da un'azienda indiana. E la bonifica, posso chiedere a entrambi, ha delle tempistiche? Ci sarà, non ci sarà? Si può dire qualcosa a riguardo? Sì, la bonifica ha delle tempistiche, si parla di ottobre, mi pare, di quest'anno, la fine della demolizione di tutti i processi. Volevo dirvi però che l'eliminare l'azienda, tirar via questi terreni, questi ipotetici terreni inquinati, io vi dico ipotetici perché quando abbiamo scoperto del Genix, che è un'altra dei FAS, ci siamo resi conto che era proprio la lavorazione che non andava bene, non è che c'erano terreni inquinati, era la lavorazione che perdeva, perché il Genix era arrivato in azienda 6 mesi prima. Quindi possiamo dire quello che vogliamo, ma il problema è la bonifica avverrà, non sono appassionato di quando avverrà la bonifica per un solo motivo, perché le falde inquinate da FAS in questo momento sono un'enormità e non è che se tolgo la Miteni poi le falde si puliscono, perché le falde camminano molto lentamente all'interno, sotto i terreni, e queste resteranno sporche per 80-100 anni, vedremo. Vi do un dato su tutti: si trovano adesso sul Po alcuni elementi che la legge ha vietato 50 anni fa. Quindi vuol dire che nelle falde percorrono queste sostanze, la stessa cosa faranno i FAS, e resteranno nelle falde per anni, decenni. Quindi il problema sarebbe Quindi cosa possiamo fare? Come quella falda lì è persa, io lo dico da sempre. Io non ho in questo momento la capacità scientifica di dirvi come si possono disinquinare tutti quei miliardi di metri cubi di acqua che ci sono in quella falda. Cioè prenderla tutta e trattarla in filtri a carboni attivi vuol dire spendere il patrimonio italiano. Cioè non abbiamo, io non conosco soluzioni, per carità, poi arriverà qualcuno. Come Veneto Agricoltura stiamo verificando se alcune coltivazioni arboree, qualche pianta, assorbisse questi FAS
e poi bisogna vedere come trattare le piante, perché poi si è scoperto da poco che anche nei trattamenti dei filtri a carboni attivi che vengono fatti in alcune industrie trovi poi i FAS nei camini, come alla DuPont, quindi molti con concentrazioni miliardi di volte inferiori. Quindi quella falda è persa, e questo ragionamento era una delle falde più importanti d'Europa, e ce la siamo giocata perché abbiamo messo un'industria chimica nel posto sbagliato. Perché non avvenga queste cose non bisogna più mettere le industrie chimiche o qualche industria di qualche tipo o qualche attività in zone sbagliate. Bisogna pianificare il proprio territorio. Adesso le faccio una domanda un po' meno tecnica, nel senso che appunto noi come giornalisti siamo abituati a parlare tanto con le persone, quindi a raccogliere sentimenti, in questo caso di paura, disperazione, mentre lei è sicuramente più votato all'aspetto operativo, come ha detto prima, burocratico. Però volevo sapere se in questi anni, da quando è stato nominato commissario, da prima per l'ARPAV, qualche racconto, qualche storia, qualche persona che ha incontrato in questi anni che le è rimasta particolarmente impressa? Perché immagino che, visto che non è l'unico caso complicato che si è trovato a gestire nella sua carriera, di persone ne avrà incontrate tante, di storie ne avrà ascoltate tantissime. Una positiva e una negativa. Allora, la positività erano le serate che facevamo insieme alle mamme FAS per cercare di capire come affrontare questo tema per i figli e per loro. Queste persone mi invitavano, si andava nelle varie case, si cercava di capire dove si doveva muovere qualche leva per avere dei limiti, perché queste cose non riaccadano, perché quello che stanno facendo loro lo stanno facendo per tutti. Quindi questa è stata la cosa più... Ho visto mamme FAS, ci sono sia mamme che uomini, vero? Cioè adesso mamme però ormai si chiama mamme FAS e la chiamiamo tutti mamme FAS. Però ecco, una cosa importante è stata questa. Le cose negative sono state vedere amministrazioni dello Stato, europee e anche dei privati, anche all'interno della Miteni, che sottovalutavano questo problema. Io, che sono un tecnico, dicevo sempre: ma cosa mi interessa sapere quanti grammi ho nel sangue? È plastica? Non voglio avere la plastica nel sangue dei miei figli. Cosa mi interessa sapere se fa male o se fanno bene? Voglio dire, se io non le voglio nel mio sangue, lo Stato deve fare in modo che io non ce le abbia. Perché non stiamo parlando... vi faccio un esempio dell'arsenico. Adesso quando parli dell'arsenico tutti dicono: oh, ma l'arsenico è naturale? È possibile che ci sono popolazioni che vivono con una quantità di arsenico nel sangue maggiore di altre, perché nelle falde lo trovi naturalmente. Però quando senti arsenico tutti pensano: no, il veleno per eccellenza. Però quello è naturale. Vorrei che passasse che i FAS non sono una molecola che trovi in natura, che l'abbiamo costruita e adesso ce la troviamo nel sangue. Fa sicuramente male, perché voglio dire, non giriamoci in tondo, fa sicuramente male. Sì, poi tra l'altro mi viene da dire che non sapere esattamente che cosa faccia fa ancora più male. Fa ancora più paura, la paura è una cosa che ti fa ancora peggio, perché insomma da un punto di vista psicologico poi soffri ancora di più. Certo. Quindi queste mamme che devono allattare il figlio, non sanno se allattarlo, se è meglio dargli il latte in polvere con l'acqua piuttosto che il proprio latte, cioè mettetevi nei panni di queste persone. Ecco, io queste le ho viste, però non le ho viste combattive fine a se stesso per una giustizia, le ho viste anche perché tutta la popolazione si rendesse conto di quello che stava succedendo, perché questo gruppo di molecole è un gruppo di molecole che si evolverà in base alla chimica, perché la chimica conterà a produrne di nuove, che però sono pericolose se vengono prodotte in un posto sbagliato, giusto? E prodotte da persone che poi, come dicevo, fanno finta di niente quando vai a interrogare o a chiedertelo. Quando è venuta fuori, ve lo dico così proprio, quando è venuta fuori il Genix, io sono direttore di ARPAV, finalmente c'era una molecola nuova
dopo che è cominciato a lavorarlo l'abbiamo trovata subito nell'acqua. Quindi non è una questione di aver seppellito qualcosa, sono proprio industrie, si chiamano insalubri. Queste non vanno messe a monte dei pozzi ad uso idropotabile. Allora non farò una domanda al dottor Dell'Acqua sull'andamento del processo, essendo prego. Invece Luca, prima dicevamo appunto che non esiste tuttora una legge che stabilisca i limiti, di PFAS nell'acqua, negli alimenti. Sentivo anche una dichiarazione dell'istituto, di una ricercatrice dell'istituto zooprofilattico che diceva che delle concentrazioni sono state trovate nei suini, per esempio, però non essendoci una legge, quel maiale si troverà in commercio perché non può essere ritirato. Alla luce di questo, quante possibilità ci sono che i responsabili di quello che è successo vengano puniti? Ovviamente ti faccio una domanda da giornalista, insomma, a sentimento. Domanda da $1 milione. Allora, intanto però permettimi di fare due puntualizzazioni in qualche maniera, perché io mi rendo conto di tirare fuori tanti discorsi, però la questione è veramente complessa e secondo me va affrontata in maniera cercando un po' di non dimenticarci qualche pezzo. Allora, i limiti non ci sono, la Regione Veneto in realtà ne ha adottati di propri, fra l'altro esponendosi a ricorsi, perché poi le aziende non è che siano stati molto felici di vedere che non potevano più scaricare queste cose. Quindi sul tema della responsabilità delle aziende e anche di alcuni enti, insomma ci sono, non quelli rappresentati a Nicole dell'Acqua qua, sia chiaro, però ci sono secondo me delle zone grigie. Comunque, detto questo, i limiti non ci sono, la Regione è un po' in parte li ha adottati, adesso c'è in discussione al Senato una proposta di legge per appunto arrivare a stabilire dei limiti, ci sono delle audizioni in corso, vedremo cosa ne uscirà. La questione è comunque in sé così rilevante che se ne è occupata persino l'ONU. Ed è una cosa, secondo me, sorprendente, perché io che pensavo che l'ONU andasse solo nel terzo mondo o dove ci sono zone di guerra, vedere arrivare un commissario straordinario dell'ONU nelle zone inquinate, incontrare la popolazione, andare a vedere gli scarichi, eccetera, mi ha dato molto sorpresa. E questo commissario dovrà presentare una relazione in estate in sede di Organizzazione delle Nazioni Unite, vedremo cosa ne uscirà. Però tu accennavi al tema degli alimenti e questo è un altro tema importante, perché l'acqua che è inquinata viene poi usata per irrigare i campi. Nei campi crescono le verdure e la frutta e viene usata anche per dissetare gli animali che vengono allevati. Su questo la Regione ha fatto uno studio per vedere se ci sono FAS negli alimenti. Questo studio è stato presentato in maniera un po' ridotta, insomma, in una conferenza pubblica dalla quale è emersa che ci sono FAS in alcuni alimenti di origine sia vegetale che animale. Poi non è mai stato diffuso, è stato diffuso dopo delle sentenze, ma vabbè, ma questa la farei troppo lunga, ed è emerso che ci sono FAS negli alimenti prodotti nelle zone contaminate, alimenti che poi vanno in giro per l'Italia e per il mondo, anche se sono in misura ritenuta non pericolosa. Questo fatto della misura ritenuta non pericolosa vale adesso, ma potrebbe non valere domani, perché c'è in atto una revisione delle regolamentazioni a livello europeo che potrebbe stabilire dei parametri molto bassi e quindi creare delle difficoltà. Il processo, dunque nel processo ci sono la pubblica accusa che sostiene la colpevolezza di Miteni e di chi l'ha guidata e delle aziende che ne erano proprietarie, le quali se nel caso di condanna verranno chiamate a risarcire i danni. Le difese tendono a dire che
questa è un po' la linea che è emersa finora, che comunque gli enti sapevano della situazione e che ci sarebbero anche altre realtà responsabili. Che si arrivi a una condanna io non lo posso dire, me lo auguro che si arrivi a stabilire una responsabilità e me lo auguro che questo avvenga in tempi non troppo lunghi, perché il processo è, come dicevo, molto complesso ed è evidente che insomma la discussione fra le parti sta portando già adesso ad allungamenti dei tempi, a rinvii, a situazioni di questo genere che possono risultare insomma deleterie per arrivare ad avere una sentenza in tempi brevi. Anche se bisogna dire che i termini di prescrizione non sono corti per la natura dei reati. Ecco, tra l'altro i reati, lo si accennava prima, sono belli pesanti, cioè inquinamento ambientale, avvelenamento delle acque, disastro innominato, poi bancarotta fraudolenta, insomma se si dovesse arrivare a una condanna sicuramente non sarebbe una cosa leggera. Io volevo sapere dai ragazzi se qualcuno ha delle domande da fare. Abbiamo non tanto tempo, però 10 minuti. Prego, se si avvicina che così le porgo il microfono, senza farmi male. Aspetta. Buongiorno, sono un collaboratore di Eraldo. Visto che ci sono giovani ad ascoltare, direi che questa storia ci può insegnare anche qualcosa di in più rispetto al fatto specifico della fabbrica che ha inquinato le acque. In realtà l'inquinamento deriva da una progettazione di un prodotto che usate probabilmente anche voi, sono le giacche a vento, è un prodotto di impermeabilizzazione usato nell'industria tessile. No? Quindi c'è tra parentesi un continuo inquinamento che deriva proprio Buongiorno. Scusate. C'è un inquinamento che deriva dal fatto che noi continuiamo a utilizzare gli indumenti o i prodotti che sono stati costruiti con il FAS o con questi prodotti. Di qui, secondo me, soprattutto per voi giovani che vi apprestate ad entrare nel mondo del lavoro e probabilmente pensate di diventare dei chimici, degli ingegneri, dei professionisti, il problema sta nella progettazione dei prodotti, che deve essere sostenibile. Nel senso che i criteri di progettazione dei prodotti che vengono utilizzati fino adesso sono sì la qualità del materiale che viene assemblato, il costo soprattutto e la sua disponibilità. Non c'è o è pochissima la ricerca sugli effetti collaterali di tutti questi prodotti. Bisogna introdurre nella progettazione di qualsiasi prodotto, questi ma anche altri, il criterio della sostenibilità di questi prodotti rispetto all'ambiente, rispetto al futuro. E questo secondo me, non so se voi siete d'accordo, sì, è un messaggio che soprattutto per voi giovani che vi apprestate a entrare nel mondo del lavoro e assumere dei ruoli, diciamo, di leader, dovete introiettare per salvare il vostro benessere. Mi faccia dire che, giustissima osservazione, mi faccia dire che pochissimi progettano prodotti e nessuno pensa al proprio smaltimento. Provate a pensare ai FAS. I FAS sono stati costruiti, è un killer, è una molecola che non distruggi se non, adesso l'abbiamo capito, a più di 900 gradi per spaccare la molecola, mi pare il fosforo carbonio, il fosforo idrogeno, non mi ricordo. E quello che diceva, secondo me giustamente il signore, era anche legato al fatto: se io progetto qualcosa devo capirne come lo uso, se fa male quando lo uso, ma anche quando non lo userò più, lo voglio smaltire, dove e come lo smaltisco, perché quello che non è stato fatto nei FAS è stato proprio quello, e tuttora ci troviamo in forte difficoltà a capire come smaltire i FAS.
Ecco, infatti questa attenzione alla sostenibilità, come diceva il dottor Dell'Acqua prima, va anche trasferita a dove vengono costruite le aziende, quindi tutto un discorso di prevenzione. Ragazzi, se avete qualcosa da chiedere, io vi lascerei la possibilità di farlo. Mi sa che l'argomento è comunque molto complesso, quindi si fa fatica. Sono sicura che avete capito l'importanza della questione. Io, Luca, sì, ti lascio la conclusione. Grazie, chiedo scusa, ma perché in fondo siamo ad un festival di giornalismo e quindi mi pare anche giusto raccontare che un non minimo. È solo merito dei cittadini. No, non è quello, è raccontare un po' come ci sia stata una grande attenzione del mondo dell'informazione verso questa situazione. Allora, quando era nato, nel 2013, tendeva un po' a passare, non dico in secondo piano, ma quasi. Poi c'è stato una sorta di, non so come definirla, una sorta di gruppo trasversale di colleghi che ci si è messo su questo tema e devo dire che insomma io facevo parte di questo gruppo, sono uno di quelli che hanno sempre seguito dall'inizio questo argomento e ci sentivamo, passavamo le serate a seguire incontri, ci incontravamo, studiavamo documenti, siamo diventati tutti un po' esperti di chimica, tutti un po' esperti di geologia, abbiamo imparato anche molte cose e personalmente credo che se non ci fosse stata dall'inizio questa grande attenzione degli organi di informazione, forse il caso Fass non sarebbe diventato quel caso che attualmente a livello non solo veronese, vicentino, padovano, veneto, ma è a livello nazionale, cioè giusto, a livello europeo, e a livello anche europeo, ma anche per l'informazione, giusto per dire, questa settimana hanno dedicato un nuovo lungo servizio ai FAS con cui noi abbiamo a che fare, anche le Iene, o comunque è finito nei programmi di approfondimento regionali, sugli organi di informazione nazionali, eccetera. Quindi io credo che questa volta l'informazione non sia stata solo un mestiere, insomma, perché mestiere è, ma abbia avuto anche un effetto positivo, abbia spinto molto l'interesse della popolazione, inevitabilmente l'interesse delle istituzioni doveva esserci e c'è stato, e questo a prescindere, però secondo me la spinta dell'informazione e della gente ha contribuito a far sì che insomma, l'interesse fosse così forte e così importante. Certo, mi sembra una giusta precisazione, perché soprattutto negli ultimi anni i giornalisti sono sempre accusati di essere dei giornalai, che ormai è l'aggettivo più utilizzato in assoluto, però è vero che questo mestiere in certi casi ha un'utilità che poi è davvero importante. Ogni tanto ci ricordiamo per quale motivo è importante fare questo lavoro. Ragazzi, grazie per essere stati qui con noi questa mattina, grazie a Luca Fiorin, grazie al dottor Nicola Dell'Acqua, buona giornata e buon Festival del Giornalismo.